Non sono più adatto, non sono più adatto a questa città, a questa vita, nessuno è adatto a un cazzo, tu me lo dirai, sì, nessuno è adatto a un cazzo, tu, tu, regina delle disadattate, ma sta morendo tutto quello che mi sta intorno, persone più giovani di me, cose, mi si muovono davanti e io, io sì, soffro e non capisco, com'è, com'è quel, quel che mi hai preparato, tu, tu mamma, ma è certo che è stupendo, ma poi perché mi chiami Sargetto, nessuno più mi chiama Sargetto. Ecco, anche i cani abbaiano quando ascoltano quella parola, Sargetto, la sentono cara e abbaiano, come se riconoscessero quel Sargetto che giocava con i cani. nessuno mi chiama così da secoli, è tutto smarrito, l'umanità non c'è più, e tu mi mi chiami, Sargetto, certo, tu sei mia madre, non importa tu dove sia, sei mia madre, e le madri non dimenticano i figli, anche se sono già stelle. Sargetto, sentono il dovere di farti sentire lo stesso calore di quando eri innocente, un bambino, un bambino, un ragazzino che il diminutivo serviva a proteggerlo, nessuno mi poteva a toccare. Mamma, ah sì, ti prego, torna da me, una carezza, una carezza mamma cara, mia grande bellezza, amarezza.